Ah ah, ora vado a uccidere per diventimento gli animali, ho una volpe, adesso ti ammazzo, non te lo permetterò, scappa, levati subito, no non mi sposterò, allora ti uccido, muovi troia, aiuto, ah, non te lo permetterò, chi sei, io sono Adolfo e questo è l'ultimo giorno della tua vita, oh batte, ucciderò anche te, provaci, lama di chi, sta, ah, grazie per avermi salvato, non c'è di chi, Siete dove di merda, morite